In Australia, questo lontano, c'è per 75 anni Sto vedi a picchio, quando sei beffia, quando sei scopato Senta Sara, io non ne ho domandato mai niente Ma per i 50 anni di margemonia una richiesta ce l'ho Voglio tornare dove siamo stati 50 anni fa per il viaggio di nozze